e così applaudiamo Pierluigi che ha fatto e venuto per noi a quassù che è la sua terra poi vero che è la sua terra qui anche qui anche qui buongiorno a tutti quando Pierluigi di piazza mi ha invitato quassù che è uno dei posti più belli dell'Alto Friuli ed è uno dei miei posti ho accettato senza esitazioni l'esitazione è stata solo quella del clima del tempo e di carattere logistico io vi leggerò come modesto contributo due poesie non una che sono due poesie che parlano proprio della mia relazione con i luoghi dai quali vengo anzi forse ve ne leggo addirittura tre la prima poesia si intitola Ombre credo che non ci sia bisogno di commenti perché sono luoghi che riconoscerete anche voi immediatamente sono nato al di qua di questi fogli lungo un fiume porto nelle narici il cuore di resina degli abeti negli occhi il silenzio di quando nevica la memoria lunga di chi ha poco da raccontare il nord e l'est le pietre rotte dall'inverno l'ombra delle nuvole sul fondo della valle sono i miei punti cardinali non conosco la prospettiva senza dimensione del mare e non era l'italia del settanta chiusa forte ma una bolla minuti raddensati in secoli nei gesti di uno stare fermi nel mondo cose che avevano confini piccoli gli orti poveri le cataste di ceppi che erano state un eco di tempo in tempo rincorsa di falda in falda dentro il buio è il gatto che si stende in questi posti sulle lamiere di zinco alle prime luci di novembre raccoglie l'aria di tutte le albe del mondo come i semi dei fiori portati come una nevicata leggera ho sognato di raggiungere i miei morti dove sono le cose che non vedo quando si vedono amerigo devoto a gina che cantava a voce alta la messa di natale il tabacco comprato da alfredo e rino che sapeva di stallatico uomini donne scampati al tiro della storia quando i nostri aliti di bambini scaldavano l'inverno e di là dalle montagne azzurrine di là dai muri oltre gli sguardi delle guardie confinarie un odore di cipolle ed industria pesante premeva la parte di un europa tenuta insieme da chiodi ritorti e bulloni martelli e chiavi inglesi il futuro non è più quello di una volta è stato scritto da una mano anonima geniale su di un muro graffito alla periferia di udine il futuro è quello che rimane ciò che resta delle cose convocate nello scorrere dei volti chiamati aggiungo io e qui mentre intere città si muovono sulle piste ramate degli hardware e il presente irrompe con la violenza di un tavolo rovesciato mio padre torna per sempre nella sua cerata verde bagnata dalla pioggia e schiude ai figli il suo sorridere come fosse eternamente schiuso se siamo ancora cosa siamo stati io sono lo stare di quell'uomo bagnato dalla pioggia che portava in casa un odore di traversine e ghisa e qualche volta la gola di chiusa forte allagata dall'ombra si raduna nei miei occhi da occidente a oriente piano piano a misura del passo del tramonto bianco e anche se le voci del mondo si appuntiscono e qualcosa divide l'ombra dall'ombra meno solo mi pare di andare premendo un piede dopo l'altro secondo la formula del luogo dal basso all'alto seguendo una salita la seconda poesia che vi leggo ha una relazione narra di una della relazione con mio padre è della e appare il lavoro il lavoro del bosco questa poesia è stata una delle ultime che ho composto prima di licenziare il libro e poi per ultima vi leggerò appunto come la relazione dell'ambiente tante volte viene viene aperta ferita dalla dall'opera dell'uomo vi leggerò la poesia sull'autostrada che è una cosa una cosa da un lato positiva perché ha reso più rapidi collegamenti con il nord ma nello stesso tempo è stato un elemento di dissoluzione del tessuto sociale del paese dal quale provengo che è chiusa forte ma non solo di chiusa forte penso ad ogni a pietra tagliata e allora prima dell'altra prima di quella del bosco vi leggo l'autostrada è stato appena detto guarda una lepre da dove era il più fitto del bosco è rimasta l'idea di un tema interrotto la felicità di quando non la si contiene e scoppia via lontana da noi da queste parti c'è chi ha visto la lince è capitato anche a me anni fa nel cuore della notte vicino a un deposito di munizioni cercavo sirio per avvicinarmi al cielo e ho trovato la lince alle mie spalle con gli occhi di madre arrabbiata è stato come se il nulla avesse lasciato un varco e fosse sbucata all'illustrazione di un libro di scuola la bestia era lì a due passi da me e ho dimenticato lo splendore delle stelle fisse non rimarremo qui senza uno scopo qualcuno dà per certa la presenza dell'orso viene da est e come gli abeti pare si avvicini sempre di più a queste poche case invece non c'è chi non veda come l'autostrada ha tagliato la pancia alla valle e la gola di chi è rimasto mentre nevica no il taglio si fa meno inciso tutto si allontana magari si diventa molli come erbe nell'acqua e lo sguardo rinasce nello sguardo di come le cose erano vere per la prima volta nell'innocenza e il ceruleo di un giorno di settembre precipita in gola il pallone sembrava tornato dalle nuvole tanto in alto era stato lanciato dal padre e c'era l'odore del fieno radunato prima della pioggia e sempre queste poche case e tutto non è stato toccato ancora non è stato toccato ma si ferma in gola al di qua del dire il dolore tuo proprio quello e non altro la tua forma di guardare più in là dei miei capelli quando mi racconti un ragazzino leggeva camus seduto su di un albero di more stava sulla forcella fra il tronco e il ramo più grosso mentre noi si forava la montagna il fiume veniva violato e una polvere sottile si posava sui tetti del paese sui berletti delle sentinelle nella caserma a zucchi sul cartello limite invalicabile si segnava una fine ci guardammo dopo quando tutto era stato raccolto e a noi stessi i nostri volti parvero lontani adesso si sta quasi sereni quasi leggeri i bambini attraversano l'acqua nel tempo in cui dimagra un saltello da un sasso all'altro non si rimane qui senza uno scopo se la montagna frana la mia faccia frana un poco al giorno se il fiume si dissecca il mio cuore è pronto a disseccare se l'autostrada mette ombra all'ombra della valle ne trovi il taglio qui poco sotto l'ombelico come vero che il cerchio si aggiunge al cerchio nel mutarsi del tronco domani anche qui saremo in mezzo alle foglioline si può dire la marea si può fermare ma nessuno è capace di arrestarla e noi si vive dentro questi metri crudi e il vivere e portarne la scomparsa un giorno alla volta comporne il nome e infine qui è quello che rimane quello che rimane dentro di noi e che ci permette e che ci consegna lo sguardo per guardare lo sviluppo delle cose per dare un senso a questo restare nella società il cielo e la verde di freddo tra gli aghi dei pini e qui non c'è nessuno l'umido salito dalla neve si intrama nell'odore dei vestiti bagnati hai stretto per sempre il manico dell'ascia all'altezza dell'intaglio tre asterischi le iniziali e una data e la dignità delle tue mani si è svenata in dolcezza adesso tra la polvere e il dominio dove hai incontrato te stesso in chissà quale bosco dei miei occhi quando ti sei voltato e mi hai detto dio quanto sole così lontano diverso quanto ad uno ad uno i giorni stringono il cuore e separano grazie grazie di cuore commosso per quello che abbiamo ascoltato e perché è venuto apposta per noi ecco questo è venuto adesso ritorna giù grazie di nuovo commossi per il premio che hai ricevuto ma anche prima del premio adesso non dico di più perché sarebbe strumentale sempre insomma commossi della tua persona della tua poesia di proprio commossi è stato un piacere mio è stato un piacere mio tornare nei miei posti grazie a voi grazie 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 grazie